Campi Flegrei. È già successo, potrebbe succedere di nuovo. Prima di andare avanti, fermiamoci un attimo. Quello che stai per ascoltare non è un'ipotesi da film, non è fantascienza, non è un racconto inventato per spaventare. Un'eruzione come quella che descriveremo è già avvenuta davvero, nello stesso identico luogo, sulla stessa terra. Circa 39.000 anni fa, qui, nei Campi Flegrei, avvenne una delle più grandi eruzioni mai registrate in Europa. Gli scienziati la chiamano Ignimbrite Campana. Fu un'esplosione così potente da ricoprire di cenere gran parte dell'Italia, raggiungere l'Europa orientale, alterare il clima per anni e cancellare interi ecosistemi. Non stiamo parlando di leggende. Le tracce di quell'eruzione sono ancora lì, oggi, sotto le città, sotto il mare, sotto i nostri piedi. E ora arriva la parte che conta davvero. All'epoca non c'erano città, non c'erano strade, non c'erano milioni di persone sopra la caldera. Oggi sì. La differenza tra allora e oggi non è il vulcano. È ciò che abbiamo costruito sopra. 40.000 anni fa, quando l'Ignimbrite Campana esplose, la Terra fece ciò che fa sempre. Rilasciò energia accumulata per migliaia di anni. La cenere oscurò il cielo, il clima cambiò, la vita si fermò e poi ricominciò. Oggi, se accadesse qualcosa di paragonabile, la dinamica geologica sarebbe la stessa. Ma le conseguenze sarebbero completamente diverse, perché oggi, sopra i Campi Flegrei, c'è una delle aree più popolate d'Europa. Quando cammini in quest'area, non stai camminando sopra un vulcano classico. Stai camminando sopra una caldera enorme, larga chilometri, formatasi proprio dopo eruzioni come l'Ignimbrite Campana. Una struttura fragile, fratturata, segnata da decine di eventi passati. Qui il terreno sale e scende lentamente. Il mare avanza e si ritira. Le fumarole soffiano gas caldissimi giorno e notte. Questo movimento ha un nome, bradisismo, ed è proprio la sua lentezza a renderlo pericoloso, perché dà l'illusione che nulla stia davvero succedendo. Ora immagina questo parallelo. Prima dell'Ignimbrite Campana, la caldera mostrava segnali, pressioni, fratture, instabilità. Oggi vediamo gli stessi meccanismi, su scala minore, ma riconoscibile. La differenza è che ora possiamo misurarli e sappiamo cosa significano. Immagina che il sollevamento del suolo continui, non per giorni, non per mesi, per anni. All'inizio nessuno si spaventa davvero, è già successo, è già rientrato. Ma sotto, molto sotto, il sistema magmatico cambia stato. Non è lava che sale come nei film, è pressione, gas che si accumulano, energia che cerca spazio. La crosta sopra i Campi Flegrei non è spessa, non è compatta. È già stata distrutta e ricostruita più volte e quando inizia a cedere lo fa lentamente. L'inizio non è spettacolare ed è questo che lo rende più pericoloso. Piccole esplosioni di vapore, cenere sottile che cade come polvere, rumori sordi, lontani, esattamente come avvenne prima dell'Ignimbrite Campana. La gente guarda il cielo, qualcuno filma, qualcuno dice che è tutto sotto controllo. Ma la caldera non si apre in un solo punto. Si frattura in più zone, come un coperchio che non regge più la pressione. E poi il magma trova una via. La colonna eruttiva sale. Sale così in alto da sparire alla vista. Supera le nuvole, supera gli aerei, arriva nella stratosfera. È lo stesso meccanismo di 39.000 anni fa. Solo che ora sopra quella colonna ci sono rotte aeree, satelliti, continenti collegati tra loro. La cenere più fine viene catturata dai venti e inizia a viaggiare. Nel giro di poche ore il traffico aereo del Mediterraneo si ferma. Poi quello europeo. Il cielo cambia colore in più paesi. Non diventa nero, diventa spento. Il sole resta visibile, ma sembra lontano, come visto attraverso un vetro opaco. Le temperature iniziano lentamente a scendere. Nel Golfo di Napoli il mare reagisce, non con uno tsunami classico, ma con un'instabilità continua. Acqua che ribolle in alcuni punti, correnti che cambiano improvvisamente, emissioni di gas dal fondale. I porti chiudono, le rotte commerciali si interrompono. La cenere cade anche sul mare, alterando l'equilibrio delle acque costiere. La pesca si ferma.
Le economie locali collassano in pochi giorni. Dopo alcuni giorni, la nube di cenere copre gran parte dell'Europa. Come dopo l'Ignimbrite Campana, il clima inizia a risentirne. Le piogge diventano sporche, acide, le coltivazioni soffrono, la fotosintesi rallenta, i raccolti saltano. La differenza è che oggi tutto è collegato. Una crisi agricola in un paese diventa un problema per molti altri. L'eruzione non finisce in poche ore, va a ondate. Si calma, poi riparte, esattamente come nelle grandi eruzioni del passato. Nei Campi Flegrei alcune zone vengono sepolte sotto metri di cenere. Altre diventano invivibili per il calore, i gas, l'instabilità del terreno. I tetti cedono sotto il peso, le strade spariscono, l'acqua potabile diventa una priorità assoluta. Quando tutto sembra finito, non succede nulla di spettacolare. Semplicemente smette di succedere. La cenere non cade più dal cielo, ma è ovunque. Sugli edifici, sui balconi, dentro le case. Le strade non sono più nere d'asfalto, sono grigie, irregolari, coperte da strati di polvere compatta. In alcuni punti la cenere arriva alle ginocchia, in altri è diventata una crosta dura, quasi cemento. I palazzi sembrano più bassi, non perché siano crollati, ma perché i piani inferiori sono sepolti. Le finestre del primo piano guardano un muro di cenere. Le auto sono ferme dove si sono fermate, inclinate, semi-inghiottite. I semafori spuntano dalla polvere, spenti, inutili. Non c'è rumore, solo vento. Dentro le città tutto è intatto, ma sbagliato. I negozi hanno ancora le insegne, le porte bloccate dalla cenere solidificata, i bar con le sedie ancora allineate. Dentro le case la cenere ha coperto tutto, letti, tavoli, fotografie, giocattoli, oggetti normali diventati reperti di un tempo fermo. In alcune stanze i soffitti hanno ceduto lentamente, non con un boato, con un silenzio inquietante. L'aria non torna normale, sa di zolfo, sa di pietra calda. Piccole fumarole sbucano dai marciapiedi, dai cortili, dai parcheggi. Il terreno sembra solido, poi cede di pochi centimetri. Abbastanza per ricordare che sotto non c'è più la stessa terra. Dove prima c'erano quartieri, ora ci sono depressioni. Dove c'erano strade dritte, ora ci sono ondulazioni. In alcune zone si sono formati laghi caldi, lattiginosi, fumanti al mattino. Le mappe non servono più. Nel resto d'Europa il mondo è ancora in piedi, ma diverso. Campi agricoli abbandonati per stagioni intere. Magazzini vuoti. Tetti rinforzati alla meglio. Il cielo torna azzurro, sì. Ma per molto tempo nessuno si fida davvero del bel tempo. Ed è qui che il parallelo con il passato diventa completo. Dopo l'Ignimbrite Campana, la caldera si calmò. Per secoli, per millenni. Anche ora, dopo tutto questo, i Campi Flegrei non sono distrutti, sono quieti. Le fumarole diminuiscono, il suolo smette di sollevarsi. I sensori registrano valori più bassi. Per anni, forse decenni, sembra che tutto sia finito. Ed è proprio questo che mette più a disagio. Chi nascerà dopo crescerà qui. Camminerà su strade costruite sopra metri di cenere. Vivrà su un suolo fertile, scuro, ricco. Per loro sarà normale. Non vedranno il pericolo. Non lo sentiranno, non lo temeranno. E sotto di loro, lentamente, impercettibilmente, la caldera tornerà a respirare. Perché i Campi Flegrei non sono un evento, sono un ciclo. E l'Ignimbrite Campana non è solo passato, è un promemoria. La cosa più inquietante non è l'eruzione, è quello che viene dopo. Il silenzio, la normalità che ritorna e l'illusione che tutto sia finito, quando in realtà è solo ricominciato molto lentamente.